Sì, non è vero! Sì, non è vero! Sì, non è vero! Sì, non è vero! Mamma! Aiuto a me! Ma sei un pazzito! Andiamo! La verità è che siamo dei cannibali. Ci siamo mangiati il pianeta con le nostre stesse mani. Dede! Tu hai visto com'è nel mondo senza guerra? Tutto l'è? Sì! It's a casa! Sì! Questa è una scopta! Questa è un appassionale, Troppo! Questa è un appassionale!